attraversa l'anima come una lama e ne sonda i paesaggi ora mesti ora bui dove corvi neri come pece gracchiano così forte da grattarti le pareti del cuore percorre deliziosi giardini decorati da candide margherite e scaldati da un tiepido sole primaverile ma quando la sua linfa giunta all'apice scoppia il foglio si macchia unico tampone per tale ferita